Pronto, pronto, pronto no, uff, 5, 5 ancora, forza, 5, recchie, recchie bene, recchie, recchie bene, ready, ne, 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 testa, resta, yes, terra, yes, sei tra il 5 e il 6 ma va bene ti prendi, bravo, yes, yes, ali, sei troppo vicini con il 5 e il 6 vero, andiamo, aspetta, aspettafai, eh, pronto, numero, uff, un altro 6, vieni, 6, forza, andiamo sul 6, tocco, Ah ah! Tocco! Recce! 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 Ready! Senta! Yes! Yes! Oh yes! Forza! Forza! Andiamo! Allee! Buonissimo! Tocco! Tocco! Pronto? Un altro 6! Un altro 6! Un altro 6 dobbiamo fare! Andiamo! Rec! Vediamo i nostri punti! Rec! Ready! Ready! Senta! Yes! Yes! Un altro 6! Bravissimo! Forza! Allee! Forza! Forza! Forza bambolo! Yes! Tocco! Tocco! Ah! Tocco! Non è un altro 6! Basta questi 6! Forza! Andiamo! Rec! Rec bene! Ready! Ne! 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 Forza! Yes! Oh! Yes! No! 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 Ok! Forza! No! Forza! Forza! Posso! Come si stava! Forza! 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 Andiamo. Forza! Andiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.